Buon lavoro Imparabile come colpo Però almeno almeno non diranno che scudo solo io almeno ogni tanto scrivessero che scudono anche gli altri Noi non lo troviamo Ma che stupido? Noi andiamo a essere tremendo Ma questo è proprio così, ce l'hai con me? E da oggi? Ce l'ho, ce l'ho E da oggi che stai andando a tornare Bene, bene Poteva andare meglio Eh no, bello, bello Sì, sì Sì, ne avevi troppe Eri troppo su, capito? Mi stai a tirare proprio i piedi E no, non è che se fino ai 50 metri Non ci fanno i 50 metri Poi salire su il torno Io l'ho finito A me ho durato un po' di giorni Com'è il tavolo? Sei mitico Un bel tavolo, un bel tavolo Veramente bello Che è? Dalle foto a Giaia Vediamo curo il lavoro Un bel tavolo Vediamo che non mi poteva augurare a me Curo che lavora Ma come che da casa nessuno ci crederà Sì, un prossimo Non l'ho visto Non è male che uno Come ha detto Mi raccomando Mi raccomando Mi raccomando Mi raccomando Mi raccomando Mi raccomando Con voi Con voi Grazie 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 Grazie